Ehi Garfield, ti ho fatto delle deliziose lasagne. Grazie John, magnifico essere umano. John, inutile pezzo di merda, hai messo un lunedì nelle mie lasagne. Ne la pagherai cara, Jonathan. Odis, branalo. Uff, uff. No, odi, cane cattivo, non uccidermi. La tua logica è innegabile, John. Ahah, ho vinto Garfield. Garfield suona come Garfallito, ti brucia? Non farmi commettere una follia, John. O dovrei dire una felinia, perché sono un gatto. No, garburatore, non farlo. Ok, non lo farò, un'ora e rispetto la tua opinione. Anch'io, odi, tieni, ecco altra pasta. Ok.